E' molto bello i dettagli di tutti gli animali Sì, sono perfetti Sono tutti dettagliati, tutti diversi Non ce n'è uno uguale, anche se è lo stesso animale è diverso Anche con queste pesce Eh, i pesci sono tutti diversi, guarda Non sono fatti lo stesso, lo replicano uguale, no? Poi lo stavo dicendo